ottobre 1987. Ecco, guardate il ceiling di Belluno, la zona è completamente coperta. Questo è il nuovo Cessna sul quale saliamo a bordo e dovremo arrivare sopra le nubi con poca quota, andando verso il Cadore girando Longarone. Ecco il nuovo Cessna 210 cavalli pilotato da l'ingegner Curti e io mi porto a bordo. Nessuna difficoltà in moto in questo momento e l'ingegner Curti è incriminato. In vista del cano. Sembrerebbe molto chiuso, vediamo un po' com'è la faccenda. Voglio sopra il lavoro, sopra il lavoro.
2000 metri scarsi. E le nubi sono ampiamente sotto di noi. Incredibile. Bellissimo, bellissimo. Merita però, è molto bello. Speriamo da giù. No, torniamo alla stessa parte. Sono basse, guarda, non ho nessuna preoccupazione. A parte che torneresti giù anche dal calore andando fino a Taglie, sono convinto. Probabile. Però è meglio di là senza. Si veniva anche con Moragna, solo che ci voleva più tempo. Sì, perché siamo bassi, si poteva stare veramente. Grazie, non è possibile, non mi rendo mai più. Possiamo fare seguitare. Avete due noti in coda, avete la pista libera. Sì, veniamo Dopo come si ripresenta stavo dicendo il panorama. allora, il